Scriverà una cover del mio pezzo, quando ami una ragazza. Quando ami una ragazza. Non guardarti intorno. Sennò ci viene il dubbio che sono tutti meglio di te. Quando ami una ragazza. Non guardare che c'è davanti a te. Non guardare che c'è davanti a te, se è solo tu. E se tu ne metto un microfono, ho cercato di fare il mio meglio. Grazie per l'ascolto e ciao a tutti. Grazie.